No, di là. Per chiuderla scende e stai dentro qua. Non fare furbo, è come Gercamella. Sto braccio che trema ancora con l'espugliatore, figaro, non riesco a... Il peso, giù, giù, giù di qua è, di qua dietro al sasso esci, ma che ti mettiamo le bindelle, lo stiamo stressando, giù di qua, bravo, come stressare il pilota, ma che questo sarà il limite eh. E dopo? E dopo? Non vuole responsabilità o... Non vuole responsabilità o... Eh sì eh! E' più un pilota selvatico lui. E' più un pilota, non vuole responsabilità o... ... ... ... ... allora non è solo la mia che tutti i colori ne fa diversi ma hai già fatto tre giri e basta e basta e tre volte l'hai già fatta quattro volte dire la verità non tre tre giri adesso il contrario adesso il contrario